Scrivi E il mio cuore gioisce quando essi ritornano a me Dimentico le amarezze con le quali hanno abbeverato il mio cuore E sono lieto per il loro ritorno Dì ai pecatori che nessuno sfuggirà le mie mani Se fuggono davanti al mio cuore misericordioso Cadranno nelle mani della mia giustizia Dì ai pecatori che li attendo sempre Sto in ascolto del battito del loro cuore Per sapere quando batterà per me Scrivi che parlo loro con i rimorsi di coscienza Con gli insuccessi e le sofferenze Con le tempeste e i fulmini Parlo con la voce della Chiesa E se rendono vane tutte le mie grazie Comincio ad adirarmi contro di essi Abbandonandoli a se stessi E do loro quello che desiderano Grazie a tutti